Non sederti dal lato fragile della musica. Quando stai bene e sorridi, osserva stupita gli angoli inediti della stanza del figlio, quando il sasso della tristezza ti opprime il petto. Scoprirai oggetti sconosciuti e meravigliosi in bilico sul presente che frusta la pazienza, arazzi mai sbattuti al sole del passato, punti di vista di quando non porti solo il caffè puntuale come i treni dell'infanzia. Di tanto in tanto un pianto ribelle e una goccia chimica per stare a parlare tra noi, tentare un dialogo calmo. Le musiche che amavi, il mio suono di flauto giovanile, prestato a raminghi santi di strada, sono diventati motivo di facili lacrime. Il corpo e la mente chiedono venia, ma riscuotono la parcella da antichi dolori custoditi. Di notte la danza del sonno dei figli intorno al talamo e nell'alba la speranza di un giorno diverso. Spiarti e tremare dietro le quinte dei malanni, come i genitori dinanzi ai primi passi di una prole al contrario. Non ho da fare come credevi, puoi restare quanto vuoi. Inutili sono le cose del mondo se l'urgenza riguarda l'essenza. Congelo attimi e gesti per le carestie del futuro. Regalami il tuo sguardo sperduto. I sensi di colpa per chi ti sta attorno, gli occhi ingranditi dai vetri mentre osservi nostalgica il traffico in strada di gente mascherata che non attende chi resta indietro. Regalami le mani rabbiose per guarigioni in ritardo, il gioioso passo insicuro verso il confessore, la preghiera smorzata dalla sfiducia. La grigia testa di passerotto vegliardo in cerca dei sereni nidi dell'anima.